Vabbè, il cazzo vostro è il peccato, vado in infortunio a un mese a casa No, vieni con la carrozzina, li porto fuori Io posso fare ferie IMS che sono sotto contratto Io posso fare ferie IMS Ferie IMS? Il cazzo sono le ferie IMS? Ma mi state lui, secondo me Mi ha inventato te No, il mio padre è sempre a casa in ferie IMS Hai capito? Il cazzo me l'ha fatto fa Io ho un ovo, guardo Minchia, l'ornella si incazza adesso Tutto il suo lavoro